Vado! Vado! Sì, ma ho anche polponello, noi giocavamo visto come c'era con la palla. No, che tonto, che tonto, che tonto. Bravo Massimo, che tonto. Ancora? Sarà che non l'ho mangiato? No, che tonto. Vado. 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 bravo così si fa a marcare gli strosti ma come sono il trucco? no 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 lo sapevo lo sapevo lo sapevo lo sapevo lo sapevo come lo faceva ora chiediamoci per la terza vai bianco no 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 no